Il bilancio 2013 della Regione Veneto è regolare, lo hanno sentenziato i giudici della sezione di controllo della Corte dei Conti. Giudizio arrivato dopo il saluto del Presidente della Corte Claudio Iafolla, le conclusioni del relatore Giampiero Pizziconi e la requisitoria conclusiva del Procuratore Generale Carmine Scarano. Gli unici appunti fatti dai magistrati hanno riguardato alcune voci relative alle società partecipate, ai mutui e ai derivati. Sono stati sollevati dei problemi anche dicendo che abbiamo fatto un bel lavoro, ma vorrei ricordare che 94.000 dipendenti, 17 miliardi di fatturato, 80 milioni di prestazioni sanitarie nella sanità danno una dimensione anche della mole del lavoro da fare. Ecco alcune delle voci principali del bilancio di Palazzo Balbi. La Regione nel 2013 ha incassato tributi per 9 miliardi e 229 milioni di euro. Ha pagato interessi su mutui e prestiti per 70 milioni, una voce in discesa questa rispetto al 2011. Resta altissimo l'indebitamento per gli investimenti. Ha ereditato un'amministrazione con 4 miliardi e 300 milioni di euro di investimenti più che di debiti. Sono opere comunque che si sono viste, sono opere che molte sono già utilizzate dai Veneti, pensiamo agli ospedali, e penso che comunque il futuro oggi ci permette di dire che abbiamo un bilancio sano, in salute, che ci permette ancora di affrontare i mercati e di affrontare il futuro. Zaia vede comunque un futuro roseo. Continueremo a essere virtuosi, ha detto, efficienti e a dare servizi ai veneti. Il cappio che stringe alla gola la gestione economica della regione è il patto di stabilità. È immorale che si abbiano 200.000 disoccupati, che oltre 100 imprenditori si siano suicidati e che noi abbiamo 1 miliardo e 300 milioni di euro bloccati dallo Stato che non possiamo utilizzare per pagare i conti.